C'era una volta un ponte nuovo nuovo, pieno di entusiasme e diluzioni. Durante tutto il giorno spalancava la bocca per far passare i battelli, mentre le macchine gli scivolavano sulla testa. La sera si addormentava, orgoglioso del lavoro ben fatto. Un giorno vede avvicinarsi un albero intero sradicato dal vento. Dopo un momento di spavento, gnam, gnam, e l'albero passa. Il ponte è fiero del suo successo e gonfio d'orgoglio. Disgraziatamente, un giorno vede arrivare un vegliero con un albero molto alto. Malgrado i suoi sforzi per aprire la bocca al massimo, ciò che doveva succedere, successo. Rah! E' un'albero scena. Inutile dirvi la sua umiliazione. Da quel momento lavorava senza un'albero scena. Alcuni giorni dopo, arrivarono degli operai con delle macchine rumorose. Pensò che era per punirlo e non potete trattererle l'albero. Ma che succede se ne vanno tutti lasciandolo solo con la sua tristezza. Poco tempo dopo, ecco un gran vegliero si avvicina. Oh, disgrazia! Cosa fare? Cremando di paura, spalanca la bocca senza convinzione. Ecco, tutto il corpo si solleva e il vegliero... sono moderno. A partire da quel giorno, la fiducia in sé non lo abbandonò più e fu sempre felice.